Basta perché tanto già sei in diretta su Facebook, quindi intervistiamo la neofita Paola che oggi fa la sua prima gara dopo 10 giorni di apprendistato. Chiude con un onorevolissimo 21, quindi su 32 esagoni in un campo ventoso. Sentiamo le prime impressioni di Paola. Allora, cosa ti ha dato questa gara? Adrenalina, è stata molto bella, per me molto impegnativa, stancante perché non sono abituata, quindi stancante, devo dire che le ultime 4 piazzole facevo fatica a tirare sul fucile, Ok. però molto bella, bellissima esperienza. La prima impressione, la prima sagoma della prima gara. Speriamo che la pio. E l'hai presa? Sì. La prima sì. Ok. Le difficoltà che hai incontrato maggiori? Il vento. Il vento nei tuoi tiri, diciamo quelli che chiamiamo obbligati, come è andata? Meglio di quello che pensavo, meglio del previsto. Me la sono riuscita. È un'attività che consiglieresti a chi magari venendo a vedere o informandosi? Bellissima attività, assolutamente, una bellissima attività, un'attività molto mentale, un'attività stimolante, una prova con se stessi, bella, molto bella. Com'è stato l'approccio con gli altri tiratori più esperti? Oggi avevi anche a che fare con uno che è stato ed è uno dei più forti tiratori italiani, anche se non nella tua categoria. Devo dire che l'approccio è bellissimo perché Chi, Gianni? Nino. Sto parlando dell'approccio che lei ha avuto nel conoscere gli altri tiratori. l'approccio è assolutamente positivo, sono tutti molto simpatici, tutte persone estremamente alla mano, siamo tutti uguali, tutti molto amichevoli, quindi. Ok, allora diciamo che per oggi A parte chiudiamo i miei qua. compagni di piazzola che sono fantastici. Vabbè, questo è patriottismo di Piazzola. Questo è assolutamente mio patriottismo di piazzola, sì, va bene. Dai, fai un saluto a tutti quanti quelli che poi vedranno questo video. Com'era il saluto quello di. Qual era la cosa? Il saluto. Ciao, ne?